Ciao a tutti, in questa puntata di Forzinet vi presenterò qual è la classifica delle 10 superstar WWE che hanno ottenuto il maggior numero di vittorie nel 2025. Prima di entrare nel merito, però, vi ricordo, qualora aveste piacere nel seguire i miei contenuti, non soltanto inerenti al mondo del wrestling, ma anche a diversi altri argomenti, di iscrivervi al mio canale e magari anche di lasciare un like a questo video. Bene, partiamo dal nono e decimo posto. Con 29 vittorie abbiamo ben 5 atleti che sono Ethan Page, Lyra Valkyria, Zarya e poi Hank e Tank, i due ovviamente del tag team, che è diventato anche campione di coppia a Stand and Deliver per poi perdere le cinture. È un regno non particolarmente memorabile. Quindi abbiamo un quintetto che occupa il nono e il decimo posto con 29 vittorie. Questa classifica riguarda non soltanto gli show televisivi o i primi live event, ma un po' tutti gli show in generale. Per quanto riguarda anche Tank, molto bene nella prima parte dell'anno, fin quando sono rimasti campioni di coppia, poi c'è stato un po' un calo. Anche la loro presenza all'interno dei show di NXT è calata molto. Lara Valkyria anche ottima prima parte del 2025, da campionessa intercontinentale ha ottenuto un importante numero di vittorie, poi è scivolato un po' più nelle retrovie. Zarya alti e bassi con la sua amicizia barra rivalità che penso si svilupperà successivamente con Sol Ruka. E poi Ethan Page secondo me di questo gruppo è il migliore perché è stato il più costante, è stato campione nordamericano, è attualmente ancora il campione nordamericano di NXT, ha lottato tante volte, difendendo la sua cintura però con successo tra atleti delle varie federazioni, non soltanto di NXT, anche magari sempre della WWE, ma del main roster, ma anche della AAA e non solo. Quindi secondo me Ethan Page ha fatto un ottimo lavoro e, a dispetto di quanto visto in AEW, in cui non era stato utilizzato assolutamente bene, anzi il contrario, qui invece ha trovato perfettamente la sua dimensione e per me sta facendo una grandissima carriera finora ad NXT. Poi bisogna capire nel main roster se riuscirà a proseguire o meno, però per ora è campione nordamericano e quindi concentriamoci sul presente. Ottavo posto per Ivar, 30 vittorie, 30 successi. Chiaramente Ivar, che ha iniziato l'anno da campione di coppia insieme ad Eric, ha ottenuto delle vittorie sia in tag team ma anche in singolo. Non a caso c'è soltanto Ivar, mentre Eric è leggermente dietro nelle gerarchie, anche perché ha lottato pure a main event. Purtroppo per loro i War Raiders non hanno ottenuto un grandissimo riscontro al momento in questa seconda parte dell'anno, quindi forse in queste posizioni al momento abbiamo soprattutto coloro che si sono distinti, a parte i Ethan Page, come ho già detto, perché i Ethan Page ha mantenuto una certa costanza, si sono distinti principalmente nella prima parte dell'anno. Adesso Ivar a Raw compare poco, così come Eric sono ricomparsi per affrontare per i titoli di coppia i campioni AJ Styles e Dragon Lee senza però riuscire a ottenere la vittoria. Settimo posto per Kendall Gray, che ha quota 31. Chiaramente Kendall Gray ha lottato soprattutto in Evolve, ha conquistato il titolo di Evolve, la campionessa Evolve, quindi queste statistiche sono viziate anche dal fatto che lei abbia lottato nella federazione satellite della WWE, però il suo grande lavoro è stato premiato sia dai risultati ma anche ovviamente dalla promozione ad NXT. Magari non è ancora in pianta stabile, però ricordiamoci che lei ha vinto l'Iron Survivor Challenge femminile, che le consentirà di sfidare Jessie Jane a New Year's Evil per il titolo di campionessa di NXT, che io non credo riuscirà a conquistare immediatamente, però già farle vincere l'Iron Survivor Challenge e mandarla contro la campionessa, 2 volte campionessa Jessie Jane, che è stata in grado di battere Stephanie Vaquer, le hanno fatto battere una veramente al top adesso, e lo vedremo anche in questa classifica. Quindi per me Kendall Gray sicuramente è una delle migliori dell'anno, questa volta più nella seconda parte che nella prima, ripeto, più ad Evolve, nella seconda invece proprio a tutto tondo, comprendendo anche NXT. Sesta posizione per Oba Femi, che si trova a quota 33 vittorie. Beh, Oba Femi è stato il vero dominatore, The Ruler, no? Si fa chiamare lui, ed è stato proprio tale ad NXT nel 2025. Ha iniziato l'anno vincendo il titolo a New Year's Evil e l'ha concluso riconquistandolo battendo Ricky Sainz a Deadline. Quindi fondamentalmente l'anno di Oba Femi è stato strepitoso, straordinario. L'unica pecca è stata la sconfitta contro Ricky Sainz, che appunto gli ha fatto perdere il titolo, che poi ha riconquistato subito dopo. Se non ci fosse stata quella sconfitta, sarebbe stata chiaramente un'ulteriore vittoria per lui, avrebbe scalato ancora di più la classifica andando più avanti del sesto posto. Però secondo me Oba Femi qui è sesto, ma merita anche di stare nelle vette più alte anche da podio per quanto fatto. Poi i numeri sono questi, ma Oba Femi è il futuro e anche il presente della WWE, ha detto lui, anche
prima del match contro Cody Rhodes di Saturday Night's Main Event, altro match interessante che tra l'altro quello è finito per squalifica, vittoria di Cody Rhodes per squalifica per interferenza di Drew McIntyre. Chiaramente non poteva andare diversamente perché non poteva andare a battere il campione WWE, colui che è il campione NXT, sarebbe stato un po' paradossale. Quinto posto invece per Penta, che ha ottenuto 3 vittorie. Anche in questo caso mi ricollego un po' ai nomi che avevo elencato prima, alle basi della top 10, perché Penta ha fatto un ottimo inizio del 2025, soprattutto per il fatto che chiaramente era appena arrivato in WWE, non poteva perdere, infatti ha inanellato una serie di vittorie, è stato imbattuto per diverso tempo, poi è entrato nel giro, o meglio, ha cercato di entrare nel giro titolato per quanto riguarda la cintura intercontinentale, che Dominic Mysterio ha vinto da Bron Breakker nel Fatal 4-Way di WrestleMania, e praticamente ha subito diverse sconfitte Penta, non soltanto contro Dominic Mysterio, ma anche prima, insomma, aveva provato con Bron Breakker, e alla fine Penta è un po' sceso, ma questa classifica, ripeto, per Penta è molto molto buona al primo anno in WWE. Vincere una cintura al primo anno in questa federazione non è facile per nessuno e difficilmente i vertici decidono di assegnarla così facilmente. Però vedremo poi se l'anno prossimo sarà quello giusto, il 2026 sarà l'anno di Penta per conquistare il primo titolo in WWE. Quarto posto per Jey Uso. Jey Uso ha vinto 37 volte, 37 match conquistati dal componente degli Usos. Chiaramente anche per Jey Uso ci riferiamo soprattutto alla prima parte dell'anno, la prima parte del 2025, perché Jey Uso ha avuto una prima parte del 2025 devastante, ha vinto la Royal Rumble. Già partendo da lì è stato veramente clamoroso, nonostante la sconfitta a Saturday Night's Main Event, quindi una settimana prima contro Gunther. Poi si è vendicato su Gunther andandosi a prendere il titolo del mondo, riperso proprio qualche mese dopo contro l'austriaco. Però una prima parte veramente spettacolare, perché nessuno si sarebbe mai aspettato che Jey Uso andasse a vincere la Royal Rumble. Tutti davano per favorito o John Cena, che io pensavo comunque non vincesse, pensavo che sarebbe arrivato per vie traverse al titolo e al match di WrestleMania, ma ci aspettavamo altri nomi più appetibili. Certamente non Jey Uso, che ha fatto la sorpresa dell'anno, ma si è confermato su altissimi livelli, il regno titolato sicuramente l'ha aiutato. Negli ultimi mesi ha perso qualche colpo e sicuramente avrebbe potuto, magari con un regno un pochettino più lungo, migliorare questa statistica e sicuramente arrivare sul podio, dato che il podio non è così distante, visto che il secondo e il terzo posto sono a pari merito a 39 vittorie, LA Knight e Sol Ruka. Paradossalmente LA Knight ha vinto più match di Jey Uso. Jey Uso è stato campione del mondo, LA Knight non ha vinto neanche un titolo quest'anno, o meglio, ha avuto quella run da campione degli Stati Uniti, una nuova run riconquistando il titolo da Shinsuke Nakamura, però chiaramente non si può paragonare alla vittoria della Royal Rumble di Jey Uso e soprattutto alla vittoria del titolo del mondo dello stesso samoano in un match come quello di WrestleMania contro Gunther. Quindi LA Knight, penso che questa statistica però possa sorridergli soprattutto per il futuro. Ho letto anche che per il 2026 si starebbe preparando un grande anno, una grande annata per l'ex wrestler della TNA, e chissà che magari non possa arrivare a conquistare quel titolo del mondo che gli manca. Chiaramente non è l'unico che andrà a cacciare questo titolo, c'è anche Sami Zayn che meriterebbe questo coronamento della carriera, anche perché Sami Zayn è da molto più tempo in WWE. Però al momento credo che sia un po' più over LA Knight, e il momento in cui era over veramente tanto Sami Zayn è stato perso ai tempi della Bloodline. Non dico che avrebbe dovuto spodestare Roman Reigns, ma essendoci la possibilità comunque di avere 2 cinture, avrebbero eventualmente potuto svilupparla diversamente per far diventare campione anche Sami Zayn, o subito dopo, insomma, alla fine del suo regno, quando le cinture poi sono state divise. Per quanto riguarda invece Sol Ruka, che comunque occupa quella posizione a pari merito con LA Knight, Sol Ruka ha avuto un anno eccezionale. Sol Ruka anche addirittura ne ha conquistate 2 di cinture, contrariamente rispetto appunto ad LA Knight. Ha vinto il titolo nordamericano femminile, inoltre ha vinto anche il titolo Speed, che aveva vinto qualche settimana prima se non sbaglio, proprio di Stand and Deliver. Chiaramente il titolo Speed conta quel che conta, è sempre molto molto relativo il valore di questa cintura, però bisogna sottolineare per quanto riguarda Sol Ruka che è stata una cavalcata molto importante, è arrivata anche a debuttare nel main roster e non credo che manchi tanto al suo passaggio ufficiale a tempo pieno appunto a Raw o a SmackDown. Non è stata campionessa di NXT, io pensavo che avrebbe potuto ottenere una chance magari proprio dall'Iron Survivor Challenge di cui parlavo poco fa per quanto riguarda Kendall Gray, che l'ha vinto. Pensavo potesse invece essere Sol Ruka a spuntarla e a ottenere quella title shot contro Jessie Jane per quantomeno iniziare un regno titolato.
cosa che però potrebbe non succedere, poi vedremo, non è detto che non avvenga successivamente. Primo posto invece con 42 vittorie nel 2025 è occupato da Stephanie Vaquer, la cilena, la primera, è stata la vera dominatrice di questo 2025 con appunto un bottino di 42 vittorie come ho già detto, ma soprattutto un bottino di cinture incredibile, 4 titoli per lei. Ha iniziato il 2025 conquistando il titolo nordamericano femminile di NXT, successivamente ha vinto anche il titolo di NXT, li ha detenuti contemporaneamente, ha reso vacante il titolo nordamericano per concentrarsi soltanto sul titolo di NXT. Poi ha perso il titolo di NXT contro Jessie Jane perché doveva andare subito nel main roster, doveva passare subito nel main roster. La federazione aveva chiesto a Stephanie McGirr di arrivare al più presto appunto a Raw e SmackDown e subito la chiamata è arrivata praticamente dopo WrestleMania. E per questo motivo Stephanie McGirr poi è passata nel main roster in tempo zero, in tempo record. Lei sì, ha vinto il titolo del mondo che in teoria avrebbe dovuto vincere contro Naomi. Poi Naomi chiaramente per il fatto che aveva annunciato la gravidanza ha dovuto rendere vacante il titolo, ha affrontato Io Sky, ha battuto la giapponese, è diventata campionessa del mondo, è andata in Australia per giocarsi il Crown Jewel Championship con l'altra campionessa Tiffany Stratton, ha inflitto la prima sconfitta dell'anno a Tiffany Stratton che in questa top 10 non figura, quindi dopo aver battuto Tiffany Stratton ha vinto anche il Crown Jewel Championship, poker di cinture e record di vittorie per quanto riguarda il 2025 perché è stata lei la migliore in assoluto, la più vincente. C'è poco da dire, onore al merito di Stephanie McGirr che ha fatto già grandissime cose in pochissimi mesi di WWE dato che è arrivata l'anno scorso e credo che possa fare davvero tantissimo anche negli anni a venire perché è una delle migliori. Per oggi è tutto, vi do appuntamento alla prossima puntata di Forzinet. Ciao a tutti.